ma ora no. Ora non mi do affatto da fare, ora dispongo del mio tempo. Dalla mattina alla sera posso fare ciò che voglio, anche niente. Anche starmene seduto tutto il pomeriggio su una panchina, senza fare assolutamente nulla, che cosa inconcepibile. In questa città, in questa provincia, in questa regione, in questo nebbioso, malsano nord-est, di questa ugualmente malsana, anche se non totalmente nebbiosa nazione. Particolare deve essere un vuoto davvero spaventoso, raccapricciante, una vera maledizione sotto forma di senso del vuoto, sia intollerabile coscienza del vuoto, dunque paura del vuoto, orrore del vuoto, spavento del vuoto, paura, orrore, spavento, che ci inducono a rivolgere tutte le nostre forze contro la paura, l'orrore, lo spavento del vuoto, contro il vuoto. È l'unica arma per combatterlo. È questa attività di riempimento materiale e immateriale della natura e paesaggio esterni e interni, esternamente in quanto fraintendimento, internamente in quanto reale percezione di un mondo essenzialmente interno. Ecco perché la mia scelta, sei tu che sei malato, io non sono malato, sei tu che devi morire, io non devo morire, non subito, adesso, e comunque io non lo so ancora, e finché non lo so. Se nella malattia altrui si esplicita la consapevolezza del nostro essere sani, nella disgrazia altrui la nostra fortuna, nella morte altrui la soddisfazione di essere vivi. Niente ci fa apprezzare la vita come partecipare a un funerale. E ora mi è chiaro. Chiudere definitivamente, non lasciare che il cerchio resti aperto, forse dopo tutto potrei benissimo trovare il tempo di passare da casa, ma Dio, quante volte ci ho pensato, quante volte ho immaginato tutto, nei minimi particolari, il cuscino, l'accetta, il coltello, un finale così, come ce ne sono tanti, che non spieghi niente, ma che sia definitivo. Immagino di nuovo le mie sorelle e i 2 usi del coltello, madre con cuscino. Mio cognato, lui per ultimo, al ritorno dal lavoro, dinamismo di un'accetta. Infine, il nodo, che anziché sciogliersi si stringe, anziché sciogliersi